Inizio di settimana in calo per Piazza Affari con la borsa che accelera a ribasso nel finale. Il Fuzzi Mib cede lo 0,91% a 17.058 punti, mentre l'All Share lascia sul terreno lo 0,85%, poco sopra i 18.000 punti. Negativo anche l'indice Star a 12.580 punti, meno 1,12%. Seduta negativa anche per gli altri listini europei. Francoforte cede lo 0,76% a 8.285 punti, mentre Parigi lascia sul terreno lo 0,71%. In rosso Amsterdam meno 0,64% e Londra meno 0,88%. A Milano segno negativo per le banche, con la sola eccezione di MPS, più 1,12%. Bene invece Fiat, più 3,27%, dopo gli ottimi dati sulle immatricolazioni di Chrysler negli USA.